Di qua, marionette, e ricordate, restate sul sentiero. Marionette. Di qua, marionette, e ricordate, restate sul sentiero. Ehi, un secondo. Le marionette non sono più dietro di noi. Oh oh, hanno sbagliato strada. Vanno dritte verso quella... Le rivedo che il bavino è lava. Attenzione, Maria De Ciochini. Non entrare nel avvicino. Non care, perché il bavino è lava. Grazie a tutti.